Conosci qualche anatra che mi somiglia? Conosci qualche anatra che mi somiglia? Conosci qualche anatra che mi somiglia? Dicevete la stessa risposta da tutti. Nessuno aveva mai visto un'anatra così brutta prima. Il povero natroccolo riprese il suo viaggio e raggiunse un altro lago dove era già stato tempo prima e fece la stessa domanda alle oghe. Non dovresti stare qui? Ci sono i cacciatori qui intorno. Veloce vai via ora! Vai forza!